tamburi non insisto a fermarti stringimi forte le mani e parlami della visione che lampeggia all'orecchio non insisto a chiamarti e non ti seguo nella stanza dove ti vesti di ossa gli uccelli portano la voce e i miei passi ti cercano mentre il tuo viso di legua nella nera distanza tessi i tuoi sogni con fili di ferro sciami di nubi sul portone d'argento i muri sono cuscini sonori eccomi laggiù una chimera qui il tuo grido di catrame e un taglio alla gola l'aria della lussuria è piena di ali di sguardi di ombre ondulate ho inciampato in fiori appassiti nelle fredde trasparenze d'autunno sento tamburi torrenziali martellarmi alle tempie con la bocca in cerca di sogni intono l'antica canzone della fonte silente mi udrai arrivare come pietra scagliata nel vento e dal balcone aperto entrerà tutta la luna lunenta grazie a tutti